Ciao ragazzi e bentornati sul canale. Dopo averlo provato a fondo, oggi parliamo del Direct Force Pro della VRS. VRS, ossia Virtual Racing School, che è l'academy più famosa per il coaching e il training di piloti su iRacing. I VRS quindi la sanno lunga dal punto di vista della simulazione ed ero veramente curioso di provare questo Direct Drive. Parliamo di un prodotto che ha come base di partenza 899 euro per il solo motore ed elettronica, a cui però vanno aggiunti inevitabilmente i 49 euro dell'Hub Adapter, una specie di flangia in alluminio per adattare volanti da 70 mm. Il prezzo è veramente molto interessante, visto che parliamo di un motore servo da 20 Nm di coppia massima ed è sicuramente a livello odierno la soluzione migliore per quanto riguarda costi e prestazioni, visto che i competitor SeaMagic, Fanatec e Simocube hanno delle proposte entry level per quanto riguarda i loro motori servo ben più alti a livello di prezzo. Prima di iniziare la recensione ci tenevo a ringraziare mGarage che ha permesso la prova prestandomi un VRS Direct Force Pro nuovo di zecca. Andate sulla loro pagina Facebook, vi lascio il link qui sotto, stanno per aprire il loro e-shop online che hanno veramente molte cose interessanti e si occupano di sim racing a 360 gradi. Vi lascio la recensione, ci vediamo alla fine per le conclusioni e le considerazioni finali. Il Direct Force Pro arriva a casa all'interno di 3 confezioni distinte. Nella prima troviamo la centralina VRS, cuore pulsante di questo Direct Drive, ben protetta ai lati da 2 sagome di gomma piuma. Al di sotto il cavo di alimentazione a 3 pin con presa asciugo ed il cavo USB per la connessione al PC. La confezione più grande nasconde invece il motore, un ormai affidabilissimo Small Midge da 20 Nm di coppia massima e i 2 lunghi cavi di sezione generosa completi di spinotti ed innesti a vite necessari alla connessione del motore alla centralina. Infine, nella confezione più piccola troviamo l'Hub Adapter, una flangia con fori da 70 mm necessaria per il fissaggio dei volanti all'albero motore. La flangia in alluminio nero è perfettamente realizzata ed appare leggera ma allo stesso tempo molto solida. Viene serrata sull'albero motore tramite 2 viti da 5 mm e garantisce una tenuta perfetta anche con valori di coppia molto alti. La centralina, che integra anche l'alimentatore, è molto compatta e misura 18 cm di lunghezza, 16 di larghezza e 5 di spessore. Il guscio è realizzato completamente in metallo verniciato a polvere, con in evidenza i loghi Virtual Racing School sulla parte superiore e Direct Force Pro sulla faccia anteriore. La scocca è quasi completamente traforata e permette la dissipazione del calore generato dall'elettronica e dall'alimentatore, mentre sulla parte inferiore sono presenti 4 piedini in gomma morbida. Nella parte posteriore, partendo da sinistra, troviamo l'ingresso placcato in oro per il cavo diretto al motore e il connettore dedicato invece al cavo per l'encoder. Più a destra l'ingresso RJ45 per il pulsante di stop, venduto però separatamente, che ospita una piccola chiavetta in grado di sbloccare la coppia massima del volante, la porta USB per il collegamento al PC ed il tasto reset. Infine trovano posto l'ingresso per il cavo di alimentazione ed il pulsante di accensione e spegnimento. Il servomotore Runner è un Midge da 20 Nm di coppia massima, già molto conosciuto ed apprezzato in ambito Open Sim Wheel. Osservando l'etichetta notiamo che il codice prodotto riporta la dicitura DFP. In questa versione del Midge, infatti, sono state apportate alcune piccole modifiche all'elettronica che analizzeremo però più avanti. Il motore misura 22 x 13 cm ed ha un peso complessivo di 10 kg. Lungo tutto il guscio di alluminio corrono numerose alette che hanno lo scopo di dissipare il calore generato dal motore durante l'utilizzo. Nella parte anteriore troviamo i 4 fori non filettati per il fissaggio del motore alla postazione, mentre lateralmente i 2 ingressi con robusto attacco a vite protetti da un coperchio in gomma. L'ingresso a 4 pin ospita il cavo di alimentazione del motore
mentre quello a 15 pin è necessario per il controllo dell'encoder nascosto dal guscio posteriore di forma circolare. Il motore da spento ruota in maniera abbastanza fluida e lineare, anche se risulta più frenato rispetto a quanto visto su Vissimo Cube 2. Le temperature di esercizio del MIG si mantengono abbastanza basse, considerato anche l'elevata temperatura ambientale presente al momento del test. Procediamo ora alla rimozione del guscio posteriore del MIG per dare un'occhiata all'encoder. L'encoder è un ormai conosciutissimo BIS-C da 4,2 milioni di punti per rivoluzione, identico a quello utilizzato nelle ultime versioni di SimoCube 1 e nei nuovi SimoCube 2. Questo encoder garantisce prestazioni eccellenti al vertice della categoria. Ai lati dell'encoder notiamo le due novità del motore MIG in versione DFP. Un piccolo termostato che legge la temperatura sul corpo motore e uno switch termico che è in grado di arrestare il motore se viene superata una certa soglia termica. Termostato e switch lavorano in sinergia per evitare un sovraccarico termico del servomotore. Rimuoviamo il guscio della centralina per analizzarne più da vicino il contenuto. Nella parte anteriore trova posto l'alimentatore, un manuel da 48 volt e 8,4 A, capace di erogare 254 watt in modalità raffreddamento passiva. Non è presente infatti alcuna ventola, il che garantirà silenzio assoluto anche in condizioni di massimo carico. L'assenza della ventola non influisce sulle temperature, che rimangono nella norma anche durante l'utilizzo intenso. Al centro dell'alimentatore spicca un imponente condensatore da 400 volt, mentre in entrata verso la scheda è presente un resistore Dale da 50 watt. La motherboard invece è proprietaria VRS ed è costruita proprio per adattarsi alle caratteristiche del DirectForce Pro. La scheda ospita il singolo processore basato su architettura ARM Cortex M4 che lavora a 180 MHz ed elabora il segnale in entrata ed uscita. In uscita verso il motore troviamo tre generosi condensatori da 63 volt e 680 microfarad per il livellamento della potenza. Innesti e spinotti sono di ottima qualità e risultano ben saldi. Il tutto all'interno di questo case è posizionato ed assemblato in modo professionale. Il VRS DirectForce Pro è controllato tramite un software proprietario, il VRS Wheel Tool. Quest'ultimo presenta una veste grafica semplice ed essenziale, anche se graficamente poco accattivante. La semplicità nelle regolazioni è uno dei punti di forza di questo Direct Drive. I pochi slider presenti nella schermata del software non scoraggiano e spaventano l'utente meno esperto. Nella parte sinistra della finestra troviamo il tasto Reset per il centraggio del volante e al di sotto lo slider per la regolazione della forza massima. A destra troviamo gli slider per regolare i 5 parametri presenti su questo VRS. Lo smoothing va ad agire sulla fluidità del force feedback in maniera analoga al reconstruction filter presente sui SimoCube o all'interpolation filter presente invece sul Fanatec. Rielabora il segnale crudo proveniente dal simulatore riducendo le scalettature ed aumentando la morbidezza e la fluidità del force feedback. Dumping, friction ed inerzia agiscono in maniera simile a quello visto sugli altri prodotti, mentre non ho notato alcun cambiamento nel feedback intervenendo sullo slider dello spring, forse perché non supportato all'interno di iRacing. È arrivato finalmente il momento di parlare di force feedback. Come si comporta questo VRS DirectForce Pro? Il VRS regala un force feedback corposo, coerente, fluido e dettagliato. Riproduce in maniera precisa e puntuale le asperità dell'asfalto, le sconnessioni e i cordoli. Le reazioni sono verosimili e mai esagerate. I picchi di forza improvvisi, presenti invece su SimoCube 1, sono praticamente assenti e il feeling di guida è ad alti livelli. Il force feedback è corposo e presente anche alle basse velocità e dona buone sensazioni in inserimento anche nelle curve più ostiche.
La fluidità è molto buona e non sfigura neanche se paragonata ai SimoCube 2, che sono però da questo punto di vista un gradino più in alto. La reattività è su buoni livelli e i 20 Nm di potenza offerti da questo MIG sono assolutamente sufficienti a riprodurre tutti i dettagli del force feedback. Nel complesso, il DirectForce Pro regala un'esperienza di guida veramente piacevole ed appagante. Siamo arrivati al termine della recensione ed è arrivato il momento di tirare le somme su questo DirectForce Pro della VRS, un prodotto che mi ha veramente convinto dal punto di vista della qualità del force feedback, soprattutto se paragonato e inserito all'interno della sua fascia di prezzo. Vi ripeto, parliamo di un direct drive che parte da 899 euro, ai quali vanno inevitabilmente aggiunti i 50 euro dell'hub adapter. Quindi con 950 euro vi portate a casa un prodotto che dal punto di vista delle prestazioni del force feedback non ha nulla da invidiare ai competitor. L'aspetto negativo che non mi è molto piaciuto e che soprattutto stride con gli altri brand è la presenza di questi cavi abbastanza ingombranti, che appunto va in contrapposizione con i progetti all-in-one utilizzati invece da Fanatec, SeaMagic e SimoCube. Il VRS DirectForce Pro ha un force feedback veramente di qualità, anche se non arriva ai livelli eccelsi del SimoCube 2, che secondo me, e l'avete capito, rimane il top assoluto per quanto riguarda le prestazioni del force feedback in ambito simulatori, anche se lì parliamo comunque di prezzi relativamente più alti. Spero che abbiate trovato qualche info utile all'interno del video, ci vediamo in una prossima recensione e per oggi vi auguro buona giornata.